un girasole un'intera valle tinta di giallo guarda verso il sole è uno spettacolo di colore è un attimo di stupore io mi trovo lì in quel campo e sono un girasole cerco a testa alta la luce con ardore facendo assorbire ai miei gialli petali l'energica vitalità dei raggi del sole sono attimi attimi di stupore questa immensa distesa di colore china il capo al calar del sole così anch'io abbasso lo sguardo fissando la terra ai miei piedi con estremo dolore terra come passato duro da ricordare come presente difficile da superare terra come scoperta e vergogna della propria nudità come radici che tengono imprigionata la mia libertà ho tanto freddo ed il buio mi fa paura ma il sole ritorna scaldandomi il cuore io sono un girasole e questa luce è il mio unico attimo di stupore